Siamo venuti! Cosa è una zona, la nostra pete è una zona Somos ora più bello come Cosa è un paese, un paese, un paese Cosa è una zona, la cosa è la terra e la terra Cosa è una zona, la terra e la terra Alla qui, l'arriamo, l'arriamo, l'arriamo Grazie a tutti.